Fratelli e sorelle, la volta scorsa abbiamo parlato del digiuno, oggi vorrei ancora parlarvi del digiuno, dunque la seconda parte si tratterà del digiuno nel pensiero di alcuni santi. Infatti non si può meditare le cose di Dio con un stomaco rimpizzato, dicono i maestri di spirito. Ad un amico della buona tavola, i segreti meno misteriosi della Santa Trinità, per dire così, rimangono nascosti. Il digiuno mette un freno alle chiacchiere, ci dice San Giovanni Climaco. Esso ti renderà misericordioso e disposto ad obbedire. Distrugge i pensieri cattivi ed elimina l'insensibilità del cuore. Quando lo stomaco è vuoto, il cuore è umile. Chi digiuna prega con uno spirito sobrio, mentre lo spirito dell'intemperante è pieno di immaginazioni e di pensieri impuri. Il digiuno è un modo di esprimere il proprio amore e la generosità. Con esso si sacrificano i piaceri della terra per ottenere le gioie del cielo. Una parte eccessiva dei nostri pensieri è requisita dalla preoccupazione della nostra sussistenza e dei piaceri della tavola. Noi vorremmo liberarci da questa preoccupazione. Il digiuno appare così come una tappa sul cammino della nostra liberazione e un alleato indispensabile nella lotta contro i desideri egoisti. Oggi parleremo forse soltanto di San Giovanni, di San Basilio. Che cosa pensa San Basilio del digiuno? Che cosa dice San Basilio del digiuno? Il rimedio di San Basilio per eliminare il peccato della propria vita. La medicina può essere dura da mandare giù, ma la sua efficacia è sorprendente. Vivendo in un mondo caduto, sperimentiamo tutti gli effetti del peccato. Molti di noi sono limitati da una schiavitù nei confronti del peccato a cui è difficile sfuggire. Qualunque sia la mancanza in questione, San Basilio ha un rimedio che crede ci libererà da ogni attaccamento al peccato nella vita. In un'omelia San Basilio ha detto: sii gioioso perché il medico ti ha dato una medicina che distrugge il peccato, il digiuno, un rimedio veramente degno del suo nome, quando introdotto nell'anima elimina il peccato in agguato in essa. Basilio credeva fermamente che il digiuno desse forza al peccatore, dando la capacità di resistere ai propri impulsi peccaminosi, e che fosse il rimedio segreto per l'attaccamento al peccato e una via sicura per la santità. Ecco perché diceva ancora San Basilio: il digiuno fa nascere profeti, rafforza i potenti, rende saggi i legislatori, arma gli eroi, allena gli atleti, respinge le tentazioni, convive con la sobrietà e la purezza. In guerra fa prodezze e in tempo di pace insegna la tranquillità. Santifica i consacrati e rende perfetti i sacerdoti. Nessuno può accostarsi all'altare per compiere la divina liturgia se prima non ha digiunato.
Dopo un digiuno di 40 giorni, il profeta Elia fu degno di stare innanzi al Signore. Dopo un digiuno risuscitò il fanciullo morte e dalla morte lo trasse più vigoroso. Con un digiuno impedì al cielo di piovere per 3 anni e mezzo, allo scopo di piegare la durezza di cuore degli israeliti che si erano dati a impietà e trasgressioni. Chiamò così tutto il popolo a uno doveroso digiuno, sino a convertirsi e riparare al peccato sopraggiunto a causa delle mollezze della bella vita. Il profeta Daniele, che per una ventina di giorni non mangiò pane né assaggiò acqua, riuscì a fare digiunare persino i leoni. Daniele 6, 16, 22. I leoni affamati non lo sbranarono, come se egli fosse fatto di pietra e di bronzo o d'altro materiale duro. Il digiuno fortificò il corpo del profeta e lo rese inattaccabile ai morsi delle belve, come la tempra rende il ferro inattaccabile dalla ruggine. Nella sua omelia, Basilio spiega che il digiuno è stato un elemento essenziale nella vita di personaggi biblici come Mosè e Daniele e perfino Gesù stesso. Se per loro era così importante, non dovremmo adottarlo anche noi nella nostra vita oggi? Allo stesso tempo il santo ammette che il digiuno dal cibo dovrebbe essere rafforzato da un esercizio della carità. Altrimenti, anziché mangiare carne, mangi il tuo stesso fratello. Non bevi, ma umili chi ti è accanto. Il digiuno deve essere dunque accompagnato da una pratica positiva della virtù. Se quindi volete sconfiggere il peccato nella vostra vita, provate qualche tipo di digiuno. Soprattutto in Quaresima, può trasformare il nostro cuore e allontanarlo da qualsiasi abitudine peccaminosa possa restare nella nostra anima. Il digiuno sostiene la nostra preghiera, dà ali al suo cammino verso il cielo, è madre della salute, maestro della gioventù, sciarpa della vecchiaia, è compagno dei viandanti e protezione dei cittadini. Il marito non ha alcun dubbio sulla fedeltà coniugale della sua sposa se la vede convivere con il digiuno. La moglie non è tormentata dalla gelosia se vede il suo sposo digiunare. Puoi essere mai danneggiato dal digiuno? Calcola la situazione economica della tua casa in un giorno di digiuno. Considera poi in un giorno qualunque. Facilmente ti renderai conto di quale grande guadagno ottieni con il digiuno. Considera anche gli agenti del fisco. Lasciano il contribuente per un po' di tempo tranquillo e spensierato. Anche il corpo ha bisogno che la bocca gli dia un po' di riposo. Se farai questa tregua, nutrendoti, mediterai saggiamente sulla sobrietà. Altrimenti, avendo fame, ti scorderai di quello che avevi prima. Chi digiuna non ha bisogno di fare qualche mutuo, né è costretto a pagare gli interessi. Il digiuno è motivo di gioia per l'uomo, perché come la sete rende piacevole una bibita e la fame gradevole la mensa, così il digiuno rende delizioso ogni cibo. Se vuoi dunque che la tua tavola sia appetitosa, trasformala con il digiuno. Se sarai sempre circondato da cibi abbondanti, farai torto a te stesso, perché con l'ingordigia senza misura farai sparire il gusto.
Non c'è niente che tu disprezzerai dal tuo consueto pasto, se non bramerai proprio quei cibi che raramente assaggi. Lo stesso nostro Creatore ha disposto una gran varietà della nostra vita affinché godessimo dell'abbondanza dei suoi beni. Considera quello che si verifica in natura. Il sole non ancora più luminoso dopo la notte. Il sonno non è più ristoratore dopo una veglia. La salute non è più apprezzata dopo le prove della malattia. Anche la mensa è più appetitosa dopo il digiuno, e ciò vale per tutti. Per i ricchi che hanno cibo in abbondanza e per i poveri che dispongono di un nutrimento frugale. La vita del venerato precursore fu un continuo digiuno. Non aveva letto, né tavola, né casa, né gregge, né dispensa di viveri, nient'altro che il necessario per vivere. Perciò il Signore stesso lo indicò come il più grande tra i nati di donna. Matteo 11:11. Il digiuno innalzò l'Apostolo Paolo sino al terzo cielo, anzi lo sostenne tra gli affanni e le prove affrontate nella sua sacra opera missionaria per la gloria di Dio e la salvezza degli uomini. 2 Corinzi 11:27. Anche voi preparatevi con il digiuno e allenatevi alla lotta contro i nemici spirituali. Ecco, spirito e corpo si trovano in stato di guerra. Chi avrai come alleato? Se lotti con la carne, ti sfiancherà lo spirito. Se lotti contro lo spirito, ti asservirà la carne. Se vuoi fortificare il tuo spirito, domina la carne con il digiuno. L'Apostolo Paolo scrive: come l'uomo esteriore, cioè il corpo, si corrompe, così quello esteriore, cioè lo spirito, si rinnova. 2 Corinzi 4:16. Mosè, per ricevere la seconda volta i comandamenti, dovette digiunare. Esodo 34:28. Se gli abitanti di Ninive non avessero digiunato, loro e le loro bestie non sarebbero scampate alla catastrofe. Giona, capitolo 3, dal versetto 4 al 10. Il profeta Daniele non avrebbe contemplato divine visioni se non avesse purificato l'anima con il digiuno. Ingerire cibi abbondanti e grassi produce una esalazione che, come densa nuvola di fumo, impedisce alla mente di sostenere lo splendore del Santissimo Spirito. Il digiuno è potente baluardo contro i demoni. Questa specie di demoni non può essere cacciata in alcun modo se non con la preghiera e il digiuno, ha detto Gesù nel caso del giovane indemoniato. Marco, capitolo 9, versetto 29. Cibi, ubriachezze e condimenti vari stimolano ogni forma di dissolutezza. Andare a caccia di godimenti trasforma l'uomo in cavallo imbizzarrito. Le sbornie provocano brutte perversioni. Sono causa a che i debosciati cerchino la femminilità nel maschio e la mascolinità nella femmina. Il digiuno invece regola la vita coniugale, impedisce l'infedeltà, impone la continenza perché gli sposi si votino
alla preghiera. Non limitare il digiuno solo alla dieta. Vero digiuno non significa soltanto astenersi da diversi cibi, ma estraniarsi da passioni e peccati. Non giudicare. Perdona il tuo prossimo per i dispiaceri che ti ha arrecato e per il male che ti ha fatto o per i debiti che ha con te. Altrimenti, anziché mangiare carne, mangi il tuo stesso fratello. Non bevi ma umili chi ti è accanto. La Sacra Scrittura riporta: infelice chi è ubriaco senza vino. Isaia 28:1. Tale ebbrezza è per esempio l'ira che fa ammattire l'anima e soprattutto quell'inquietudine che paralizza l'intelletto. In genere, ogni passione che stordisce la mente è ubriachezza. Il colerico si ubriaca con la sua passione, non vede chi ha davanti, come se lottasse nel buio, ora afferra uno, ora si scontra con un altro. Non sa cosa dire, freme, colpisce, minaccia, impreca, sbraita. Se vuoi digiunare davvero, tieniti lontano dalle passioni. Basta un'altra cosa: il digiuno di domani non sia provocato dalle indigestioni di oggi. Non distruggere con la stregolatezza di oggi la sobrietà di domani. Chi vuole sposare una donna seria e devota non le porta in casa persone di dubbia morale, perché una donna devota non gradisce di abitare insieme a pervertiti e immorali. Così anche tu, nell'attesa del digiuno, non darti a bevute scomode, che sono madri dell'impudenza, amiche di scherzi infami, causa di ogni immoralità. Digiuno e preghiera non dimorano nell'anima lordata dalle crapule. Chi digiuna, il Signore lo accoglie nelle divine dimore, egli invece respinge il dissoluto con impuro e profano. Se domani ti presenti qui e puzzi di vino, potrò mai considerare come digiuno le tue abbuffate? Dove dovrai metterti? Tra gli ubriachi o tra i sobri? Le precedenti bevute ti etichettano come ubriacone, la dieta che inizi come digiunatore. Con le tracce delle tue bevute, il tuo digiuno diventa inutile. E se l'inizio è inutile, c'è pericolo che sia del tutto sterile anche la conclusione. Il digiuno non riguarda soltanto l'individuo, è necessario alla società intera. Esso mette d'accordo e rapidamente rasserena tutti, fa abbassare i toni alti e le urla, fuga i litigi e le contese, allontana critiche e malelingue. Se tutti sentiranno i moniti del digiuno nell'intera umanità, dominerà una pace perfetta. Uno Stato non si solleverà contro un altro. Non ci saranno scontri bellici né riarmo. Non ci saranno tribunali né galere. Il deserto non ospiterà delinquenti né le città calunniatori o il mare pirati. Se regnerà il digiuno, la nostra vita non sarà gremita di afflizioni, perché esso insegnerà a tutti non solo un limite alla vita dissipata, ma anche l'astinenza da ogni bruttura. Insegnerà l'assoluta lontananza ed estraneierà ad attaccamenti al denaro, avidità, vanagloria, lussuria.
allontanandoci da queste cose, vivremo in pace e santità. Dunque, fratelli e sorelle, il digiuno ci porta alla santità. Vi invito particolarmente ad amare il digiuno. Se non avete mai digiunato, la vigilia del digiuno, fate una preghiera che vi insegnerò anche la prossima volta. Chiedete la grazia di digiunare, il Signore vi darà questa grazia, perché ci sono tanti effetti positivi che scaturiscono dal nostro digiuno. È una cosa molto bella da integrare nella nostra spiritualità. E il Signore donaci la grazia di amare il digiuno come tu hai amato e hai digiunato. Signore, donaci la forza di buttarci nel mare. Donaci questa grazia di iniziare il digiuno, particolarmente domani, venerdì, che ricordiamo ogni venerdì la tua passione. Donaci questa grazia, Signore, di digiunare ogni venerdì, e quando digiuneremo venerdì ci darai ancora la grazia di digiunare il mercoledì, come tu l'hai fatto con San Giuseppe, la Santissima Vergine Maria, come la tua madre l'ha fatto, come tutti gli ebrei lo facevano, anche come i primi cristiani digiunavano prima di prendere le decisioni importanti, digiunavano e pregavano. Signore, donaci questa grazia del digiuno. Amen.